io parlerò della società civile, della sinodalità e della dottrina sociale della Chiesa. Ho visto che hanno già avuto un corso, una classe sopra popolo, ma non ho ascoltato all'altro professore che ha parlato di questo, ma devo prendere un'altra volta questa categoria per metterla in rapporto con il concetto di società civile. E devo dire che all'America Latina non si usa tanto il concetto di società civile per parlare in questo modo della dottrina sociale della Chiesa. Noi in America Latina e adesso il Papa Francesco parliamo più di popolo e popolo è una categoria assolutamente confusa perché è un vocabolo che non è univoco culturalmente. Per alcune persone popolo ha una connotazione della sinistra populista, comunista, per altre persone ha una connotazione fascista, ha una connotazione con il sistema totalitario, ma all'America Latina popolo ha un'altra connotazione e questa connotazione del popolo è in rapporto diretto, diritto, con la nozione di popolo come popolo di Dio. E questo è importante remarcarlo perché forse è una categoria politica, ma allo stesso tempo è una categoria teologica. Quando si parla di popolo in un senso di categoria teologica, si può capire meglio a che cosa facciamo referenza quando dall'ambito cattolico usiamo la parola o il concetto di società civile. Prima di tutto, popolo per noi, quando dico per noi, io dico per la teologia e la filosofia latinoamericana della liberazione, facendo una chiarazione importante che non si deve pensare che tutta l'America Latina ha la stessa posizione teologica. Non tutta la teologia nell'America Latina è teologia o filosofia della liberazione e non tutta la teologia e filosofia della liberazione è una posizione politica nel senso combativo. Eh, Nel caso del Papa Francesco, la categoria del popolo non deve pensarsi per lui come una categoria, prima di tutto. E questo non è solo del Papa Francesco, in tutta l'America Latina, questa America Latina più vicina al popolo, lo che noi chiamiamo un pensamento nazionale e popolare, che è lontano da un nazionalismo o di un fascismo, nazionale e popolare nel senso de che il popolo non è una categoria, ma è una unità e nel senso di un mito storico, dice il Papa Francesco e diceva il mio maestro Juan Carlos Escanone. La idea del popolo come un mito storico. Perché è un mito storico? Perché un mito è una cosa che si racconta, può essere nel caso del mito greco, è una spiegazione che non è reale, è quasi una metafora per dare una spiegazione della realtà. Ma la idea di popolo come mito storico fa una referenza a una narrazione che si va facendo nella storia, nella pratica di un popolo visto come unità. Questo, o con questo voglio dire che popolo non fa una referenza solo ai poveri. Il popolo non fa una referencia solo al poveri. Il popolo fa una referenza alla unità. E questa unità, come dice Papa Francesco, è unità nella differenza. Vale a dire che per noi la domanda corretta non sarebbe cosa è il popolo. Cosa è il popolo? No, perché questa è una domanda metafisica, che se io voglio fare una risposta, sempre sarà una determinazione, perché mi forza a dire un popolo è questo.
Questa è l'idea di perché per noi la domanda corretta per capire cosa è un popolo non è cosa è un popolo, sino dove c'è il popolo o dove è il popolo, dove sta il pueblo. Perché di questo modo non si può pensare, quando uno dice popolo, pensare solo in poveri o pensare solo in ricchi. Popolo è la unità e in questa unità possiamo trovare poveri o ricchi. Ma perché sono in una unità? Perché questo diventa una cosa romantica, no? E qualcuno di voi può pensare, ma come è possibile arrivare a una unità tra i ricchi e i poveri? Bueno, questo succede quando en una situación especial, determinada, la vida è in pericolo, è amenazata. Quando la vita è in pericolo, quando la vita è in pericolo, diventa una unità dalla differenza. Perché, come dice Francesco, o ci uniamo o affondiamo. E per questo tutte le differenze continuano essendo una differenza, ma a questo momento pericoloso diventa una unità. E per questo è in questo momento dove possiamo dire lì è il popolo, non cosa è il popolo. Dove noi possiamo vedere una unità, possiamo dire lì è il popolo. Il popolo è una cosa che diventa unità nel momento della minaccia di morte. Questo concetto è importante per capire tutto il magisterio sociale del Papa Francesco. Per esempio, in Evangelii Gaudium, che dà il nome a questo interessante corso, lui parla di quattro principi che sono, forse già lo hanno ascoltato, per esempio che la realtà è superiore alla idea, parleremo dopo di questo, è il più importante secondo me, ma uno di questi è la unità è superiore al conflitto. Il conflitto è la differenza. E la unità non è una cosa che uno toma la decisione forzata perché è buono, perché è morale, perché è fraterno. No, la unità arriva per difendere la vita, ma si deve prendere la decisione di unirsi, perché o ci uniamo o affondiamo, dice Papa Francesco. Ma è una decisione che io prendo e nello stesso momento che posso capire la minaccia di morte. Noi, la umanità, la famiglia umana, come dice il Papa Francesco e come dice la Iglesia, noi che siamo una grande famiglia umana, siamo in un momento dove o ci uniamo o affondiamo, perché il cambiamento di epoca mette alla umanità in una situazione pericolosa. Ed è questo parla la prima enciclica sociale del Papa Francesco che si chiama Laudato Si. Laudato Si è una denuncia di una crisi ecologica socioambientale, dove lo sociale è la causa del cambiamento climatico. Ma come tutti voi sapete, le persone parlano solo del cambiamento climatico e se parliamo dello sociale come la causa diretta del cambiamento climatico, ci dicono che siamo comunisti o che stiamo facendo politica o che stiamo facendo economia, ma non stiamo facendo religione. Bueno, questo è il punto al che io voglio arrivare. Prima di tutto, capire che il popolo è una cosa che può vedersi nel momento della unità, nel momento della unità. E quando tutte queste persone prendono la decisione di essere una unità, non hanno
a questo momento la strategia di che cosa fare. E questo è l'opposto di un pensamento politico, perché nel senso liberale della politica, primo si pensa a una strategia e dopo si va alle persone e si tratta di fare una unità come popolo per portare avanti la strategia. Ma il Papa Francesco, in 3 volte nella omilia di Pentecostés, ha fatto una referenza a questo e ha detto, quando Gesù Cristo era morto, i discepoli prendono la decisione di unirsi per salvarsi. La paura della morte diventa in loro la decisione di fare una unità per salvarsi. E dopo incominciano a camminare insieme e in ogni decisione tattica per difendere la vita stessa arrivano con il tempo a una strategia che solo si può vedere dopo il cammino ricorrido. Per questo adesso noi possiamo dire la strategia dei discepoli dopo la morte di Gesù Cristo è questa. Ma non è che loro erano seduti in un luogo tranquillo come una riunione di una impresa finanziaria o economica o un partito politico dicendo allora che strategia possiamo fare? Non è così. Lo che uno fa è una decisione tattica, passo a passo, per vedere come salvarci. E dopo possiamo raccontare noi, nella storia, qual fu la strategia. E per questo dice il Papa Francesco che il popolo è un mito storico. E che cosa racconta questo mito storico? Racconta lo che in un modo empresariale o della guerra possiamo chiamare strategia, ma nel senso mitico storico possiamo chiamare una epopecia. Non so come si dice, qui mi manca la parola in italiano, no? Ma, Popea. epopea. Ma è questo, no? La idea di che un mito storico, perché è una consolidazione della unità che chiamiamo cultura, che avviene dopo tante decisioni che si devono fare, sempre superando il momento del conflitto e arrivando alla unità. Adesso, allora, questa unità non è una unità chiusa alla che si arriva in un momento e per sempre, no, è una unità aperta, è una unità che si mette a prova ogni momento critico. E questo è lo che differenzia questa nozione di popolo cattolico, che è una unità aperta, da una nozione di popolo in senso fondamentalista, che è una unità chiusa, dove dobbiamo annichilare tutte le differenze fino a che tutti diventano uguali. Nel popolo non siamo, in questo senso di popolo, non dobbiamo essere tutti uguali, dobbiamo essere in equilibrio, in equivalenza, ma dobbiamo mantenere la differenza, la diversità, perché lì è la ricchezza. Quando noi incominciamo a capire questa nozione di unità nella differenza, possiamo vedere che non è lo stesso che come si può vedere nel campo della politica. E adesso spiegherei perché. A volte pensare solo nella categoria di società civile è diverso. Perché? Perché noi diciamo che dal punto di vista cattolico noi
non stiamo facendo una politica, non siamo un partito politico e non stiamo facendo un progetto o una strategia economica. E perché? Sta male fare la politica o l'economia? No, sta bene e sta benissimo, ma dobbiamo, dobbiamo avere una divisione, dobbiamo avere una distinzione. Per esempio, io posso portare tutta questa educazione cattolica, questo senso della unità nella differenza, questa idea di popolo come un momento della decisione per salvarsi, e dopo posso andare al mondo secolare e partecipare in un partito politico, in un movimento politico. Ma non lo farò dal punto di vista religioso, della fede. Tutto quello sarà il mio fondamento personale, ma nel momento di mettere in pratica la politica, io non devo confondere la religione con la politica, perché quando si fa questo, automaticamente si fa il fondamentalismo o il totalitarismo. E tutto lo che fanno gli altri che non pensano come me saranno criminalizzati. Per questo si deve avere tantissimo cuidado, si deve guardare di non fare una mescolanza tra la etica e la politica, perché una cosa è la ingiustizia e altra cosa è il peccato. Una cosa è la legge e un'altra cosa sono i principi morali. Non dobbiamo mesclarlo. Quando la storia dell'umanità ha fatto una cosa così, tutti noi sappiamo quali sono le conseguenze. Tristemente, oggi siamo in un momento di crisi, come dice il Papa Francesco, e non solo il Papa Francesco, dove tristemente siamo un'altra volta in un momento post-secolare della politica. Non mescolare la etica con la politica è avere un sistema secolare e questa è una cosa buona, che è diverso del secolarismo, no? Secolare. La politica da un luogo e la teologia dell'altro. Ma quando non possiamo fare una divisione, incominciamo a criminalizzare moralmente ai nemici. E se facciamo questo, è impossibile arrivare alla unità sopra la differenza. E se facciamo questo, non possiamo arrivare al conflitto o del conflitto al dialogo sociale. Per questo si deve capire che una cosa è la religione e altra cosa è la teologia. E questa è la seconda differenza importante. La prima era il concetto di popolo, che non è una categoria, sino una pratica. Se diventa popolo tutto il tempo quando si prende la decisione di unirsi per salvarsi. Non è una categoria, è una pratica permanente, continua. L'altra cosa che dobbiamo distinguere è la religione dalla teologia. Perché, come diceva il Papa Benedetto XVI, quando era il Cardinal Ratzinger, lui diceva che dobbiamo essere assolutamente cuidadosi di non confondere la religione con la teologia, perché lui diceva che il cristianesimo nasce per combattere la religione. E che cosa significa questo? La religione originalmente è un culto e forse tante volte diventa una pratica estetica, estetizzante, come se fosse un spa di un hotel 5 stelle, dove uno va per essere tranquillo, per meditare. E questa era la religione prima del cristianesimo. E qual era la funzione della religione nell'Imperio Romano? Era essere funzionale
a tutti il fine dello Stato. Ma quando il cristianesimo entra in storia, incomincia a prendere una parola pubblica. Non è più un culto con la porta chiusa. Esce alla strada, prende la parola pubblica per che cosa? Per denunziare la ingiustizia e per predicare la giustizia, cosa che noi chiamiamo il regno dei cieli. Per questo si chiama teologia, perché la parola sopra Dio è sopra la opera di Dio. È un discorso dove noi possiamo dare ragione della nostra creanza, della nostra fede, ma sempre è una parola pubblica. E non è la parola pubblica di un individuo, è la parola pubblica di una assemblea. E questo è un popolo. Sono persone che diventano un'assemblea, una unità, un popolo per parlare pubblicamente del bene comune. Non si prende le parole per parlare del mio interesse personale. Quando si fa una cosa così, non si sta facendo la teologia, che è propriamente lo che deve fare il cristianesimo. Quando si prende la parola pubblica è per parlare del bene comune, perché per questo si fa la unità, per salvarci. Allora, quando noi parliamo di una società civile e dottrina sociale della Chiesa, dobbiamo avere ben chiaro che noi stiamo facendo teologia e non stiamo facendo religione, perché quello è fondamentalismo. E quando si prende la parola pubblica, si prende come uno, come un popolo, come uno, come se tutti noi in questo momento della unità non saremo più individui, saremo persone. Attuiamo come un popolo, dice il Papa Francesco, con una sola alma. E così è come il popolo diventa un soggetto, un sí mismo, il self. Ogni cultura ha una parola diversa. Noi, i cattolici, parliamo di persone, il popolo come una persona. In francese si parla di soggetto, il popolo come un soggetto. In inglese il self, il sí mismo. Sono diverse parole, diverse nomi per dire lo stesso. Quando si prende la parola pubblica, si prende come una comunità, come un'assemblea, come uno. Ma se si parla di un interesse personale, di un individuo o di una comunità individualista, come chiama il Papa Francesco, non possiamo dire che si sta facendo una teologia, perché la teologia parla del ben comune, della unità per salvarci. E così arriviamo alla predica dell'Evangelio. E questo è il nome che il Papa Francesco ha dato alla nuova Costituzione della Curia Romana. Si chiama Predicate Evangelium. Cosa significa predicare il Evangelio? Il Vangelo. Allora, nel primo punto di questa Costituzione, forse uno aspetta ascoltare cosa dobbiamo dire quando si predica il Vangelo. Ma curiosamente, in questo primo punto non parla del contenuto della predica, parla del modo della predica e dice: il Vangelo si predica con parole e gesti. E se non si capisce, lui dice, toccando la carne sofferente di Cristo nel popolo. Questa
per me è la meglio definizione della dottrina sociale della Chiesa che io ho trovato. Perché la dottrina sociale della Chiesa è una cosa in movimento. Non è lo stesso che parlare del dogma, del Dio uno e trino, dei sacramenti, no. La dottrina sociale della Chiesa è una pratica. Non dico che parla di una pratica, dico che è una pratica. Pratica di che cosa? Di toccare la carne sofferente di Cristo nel popolo. E Papa Francesco dice, questo è il modo di predicare l'Evangelo. E qui vediamo la stessa formula un'altra volta. Primo la unità, tocco la carne sofferente e dopo prendo diverse decisioni pratiche per salvarli e con il tempo posso raccontare qual fu la strategia. È lo stesso. E dove troviamo questo nel Magisterio del Papa Francesco? E nel capitolo 2 de Fratelli Tutti. Perché? Perché Laudato Si denuncia una crisi ecologica, sociale e ambientale. Ma nella seconda carta, lettera enciclica, che è Fratelli Tutti, lui ci racconta cosa fare per prendere seriamente questa situazione critica. E lì, in Fratelli Tutti, che secondo me è la enciclica per la politica, perché lì si dice cosa dobbiamo fare, lì, nel primo capitolo, il Papa Francesco parla di un mondo di ombra e racconta tutto lo malo, ma non racconta lo malo che ha detto il Laudato Si, della contaminazione, del desempleo strutturale, no. Lui racconta come lo malo la situazione di aislamiento in che oggi siamo tutti noi. Lì ci dicono, guarda, guarda con la paura, perché la paura aísla e dopo, nell'aislamento, arrivano tutti questa falsa comunità, questa comunità di falsa mistica o la falsa mistica comunitaria. Cosa significa? Tutto questo individualismo comunitario che arrivano con tante soluzioni per salvarci, ma non sono vere. È per questo che nel capitolo 2 lui racconta la parabola del buon samaritano. E lì è un altro modo di dire come predicare il Vangelo. E cosa fa questo buon samaritano? Trova una persona caída nel cammino, non le fa nessuna domanda, le dà il suo tempo, il suo soldi e lo acchiuda. E basta. Questa è la predica del Vangelo. È una pratica pubblica, una pratica pubblica. E se voi mi fate la domanda cosa è la dottrina sociale della Chiesa, è questo. È una pratica. Dopo possiamo prendere una penna, incominciare a scrivere qual fu la strategia per salvarsi che hanno fatto l'indigena dell'Amazzone, i migranti nel Darién o nel Mediterraneo, eccetera, eccetera, eccetera. Ma questo arriva dopo. Prima di tutto, sempre è così. La pratica
ma questa pratica è una pratica di unità. Il samaritano deve fermarsi di toccare il caduto e acchiudarlo con il suo tempo e il suo soldo. E questo è la politica in un senso cattolico. Dopo vediamo qual è il partito politico che è più vicino a questa idea, dopo vediamo qual è la strategia economica per ridurre la pobrezza, ma prima di tutto dobbiamo capire, se siamo cattolici, cosa è la unità e la differenza. E l'unico modo di capirlo, giustamente, è un modo, non è un argomento. È per questo che il secondo principio di Vangeli Gaudium dice la realtà è superiore alla idea. Se io penso che posso insegnare dottrina sociale della Chiesa facendo una ripetizione di quattro principi fondamentali, dignità umana, accesso universale ai beni creati e desarrollato, solidarietà e sussidiarietà, forse avremo dottore, dottoressa, tanti titoli di grado, di postgrado, di postdottorato, ma continueremo in un mondo di ombra. Per questo si deve capire che la realtà è superiore all'idea e questo applica per tutto. La dottrina sociale della Chiesa incomincia con la decisione di unirsi per salvarsi. Dopo possiamo scriverlo, possiamo fare un paper, possiamo fare una conferenza, un libro, ma la predica evangelica, dice Papa Francesco, non è una parola, è un gesto che dopo possiamo mettere in parole. E questo gesto è toccare la carne sofferente di Cristo nel popolo. Allora, in questa enciclica Fratelli Tutti, Papa Francesco, dopo di raccontare che siamo in un mondo di ombra e dopo raccontare questa parabola del buon samaritano, incomincia a dire qual è la migliore politica. E lui dice che la migliore politica è il dialogo sociale. Ma non tutti sappiano cosa è il dialogo sociale. E dobbiamo distinguere il dialogo che io posso avere con il mio amico, la mia amica, con voi adesso, che non è un dialogo sopra un conflitto, che siamo tutti dello stesso luogo, o poveri, o ricci, o cattolici, o studianti. No, questo è un dialogo, ma un dialogo sociale è un'altra cosa. Prima da tutto, il dialogo sociale si fa tra due parti in conflitto, due parti che hanno o interessi diversi o che una ha interesse e l'altra ha una necessità, ma sono in una posizione avversa. Se noi facciamo una negazione sopra il conflitto, non possiamo arrivare a un dialogo sociale. Prima di tutto, per arrivare a un dialogo sociale dobbiamo riconoscere il conflitto. Dobbiamo mettere sopra il tavolo il conflitto e parlare del conflitto. Secondo, chi sono che prendono il luogo sopra il tavolo? È una persona, ma è un rappresentante di una comunità. Cosa significa questo? Sono sicura che hanno ascoltato al Papa Francesco parlare di costruire ponte, vero? Costruire, dobbiamo essere costruttori di ponti. Ma cosa è un ponte? E questo è più interessante. Pensiamo per esempio nel ponte di San Francisco. Hanno in mente, tutti hanno in mente qual è il ponte di San Francesco?
negli Stati Uniti? È importante questo perché cosa vuole un ponte? Vuole mettere insieme le due parti del territorio che sono divisa per un fiume? No, perché questo sarebbe un totalitarismo, un fondamentalismo, sarebbe annullare la differenza. Il ponte non vuole mettere insieme i due territori, solo vuole comunicare, mantenere una unità tra una differenza. Questo prima di tutto. Secondo, il ponte ha una caratteristica fondamentale dai romani che si chiama firmitas, firmezza. Il ponte deve essere firme. Perché deve essere firme? Per sostenere la pesante carga che deve transitare sopra. E qual è questa pesante carga sociale? Il conflitto. È pesante. Per questo non si vuole parlare di conflitto, se lo occulta, se lo sconde. Deve sostenere un conflitto. E come fa il ponte di San Francesco per sostenere, per avere questa firmezza? Se tu potete ricordare, il ponte è una cosa così rigida che ha tensores, non so se è la parola corretta in italiano, come una cuerda, un tensor. Cosa fa il tensor? Sostiene il ponte e trasloca il peso della carga sopra due pilari che sono ognuno in ogni territorio. Ma per fare questo dobbiamo avere due territori assolutamente solidi per sostenere tutta questa carga pesante che trasloca la tensione. Cosa è il territorio in un conflitto sociale? La comunità. Se prima da tutto noi abbiamo a un lato e all'altro comunità solida per sostenere la pesante carga del conflitto, non possiamo costruire un ponte. Senza comunità non si può sostenere il territorio. Per questo la unità è assolutamente primaria. Prima da tutto la unità. Dobbiamo avere una comunità qui e un'altra comunità dell'altro luogo e dopo rappresentante di queste due comunità che sappiano come fare la negoziazione, seduti allo stesso tavolo, incominciano un dialogo sociale per arrivare almeno a 3 punti di accordo, che reviseranno in un anno, in 5 anni. Questo si chiama una negoziazione. Questa è la vera politica. C'è un'altra politica? Ah sì, assolutamente. Il totalitarismo, che non vuole la differenza, che è incapace di costruire un ponte, che pensa che è più facile annichilare la differenza. E per questo noi abbiamo bisogno di una comunità, di una rappresentazione. Per questo uno dei 4 principi della dottrina sociale della Chiesa si chiama solidarietà. La solidarietà cosa è? È una comunità che prende la decisione di unirsi per salvarci. Per esempio, un sindacato. Un sindacato è la unità di persone che hanno la necessità di un stipendio buono, di un orario di lavoro digno, eccetera, eccetera. Non sono lì perché sono amici, perché si amano, no, hanno la necessità di unirsi per salvarsi. E di questa unità diventa l'amore. Questa è una solidarietà della che parla la dottrina sociale della Chiesa, è una solidarietà che diventa istituzionale. Non è che io le do il mio pantalone del mio figlio al mio vicino, perché no, no, no.
La solidarietà della che parliamo, la dottrina sociale della Chiesa, è una solidarietà che diventa una comunità organizzata per parlare pubblicamente sopra il bene comune e essere capace di arrivare a un accordo aperto per un tempo, di rinunziare a alcune cose per ottenere un'altra. Questo si chiama dialogo sociale. E quando si istituzionalizza nella storia della umanità questo dialogo sociale, bueno, l'esempio più importante che abbiamo è l'Organizzazione Internazionale del Lavoro. L'Organizzazione Internazionale del Lavoro, nata nel 1919, è giustamente questo. È una organizzazione tra le due parti del lavoro, il sindacato per un lato, il padrone per l'altro, e la terza parte è lo Stato. E lo Stato, seduto allo stesso tavolo con loro, per riconoscere questa negoziazione, questo accordo come legge. È così che abbiamo le leggi oggi, le leggi laborali, ma tutte le leggi arrivano così. Non è perché una persona prima si senta alla casa, pensa una strategia, pensa una idea e dopo va alla realtà a correggere e applicare. No, no, la realtà, la storia non si fa così. Tutte le leggi che noi abbiamo in questa società civile vengono dal sotto a sopra. E questo dice Francesco in Fratelli Tutti. Il sotto come una comunità organizzata che si une per salvarci, da lì incomincia solidariamente, questo è in organizzazione, per un lato i lavoratori, per l'altro i padroni, e si arriva a un accordo che ha la forza della legge. Tutte le leggi arrivano così, del sotto a sopra. Non è che un giorno un avvocato si svaglia e dice ok, io farò una legge per i poveri, per i migranti, per i lavoratori. Non è così. La storia dell'umanità non è così. Capire cosa dice la dottrina sociale della Chiesa è più semplice, perché è una narrativa che si costruisce dopo di una pratica e non prima. Se qualcuno arriva a voi a, a insegnare principi della dottrina della Chiesa, guarda, perché forse è una falsa mistica comunitaria, dove la etica come idea tende a primare sopra la pratica come una realtà. Per questo dice Francesco che il dialogo sociale è la meglio politica, perché abbiamo altre politiche. Il totalitarismo è una politica. E il fondamentalismo religioso, che è un totalitarismo, è una politica. E adesso, in questo momento storico post-secolare, dove la religione, ma non la teologia, intentano occupare il luogo dello Stato, della politica, siamo in problemi. Tu puoi vedere che tutti gli ultimi presidenti nel mondo hanno fatto la sua campagna politica intorno ai simboli religiosi. Tutti arrivano o con la Bibbia la mano o con il rosario, pregando il rosario o dietro della immagine di qualcuna virgen che è qualcuna advocazione di qualcun territorio, ma in un momento secolare della politica, come avevamo nel secolo XX, per arrivare alla sedia della politica, i candidati di che cosa parlavano? Dei diritti civili nel secolo XIX, dei diritti sociali nel secolo XX, ma adesso nel secolo XXI non si parla dei diritti né civile né sociale, si parla di etica, di bioetica, di morale e guarda.
Questo suona buono, ma questo non è buono, perché è mettere la religione nel luogo della politica. Y como ha detto Ratzinger, guarda, il cristianesimo è una teologia, non una religione. Per questo il Papa Francesco tutto il tempo ripete, guarda con l'ideologia. E come possiamo preverci dall'ideologia? Mettendo in pratica questo principio di che la realtà è superiore alle idee. Qualcuno che arriva con una idea può essere buona, ma è una idea. Noi siamo cristiani, noi parliamo della realtà, perché nostro Signore Gesù Cristo è una realtà, non un'idea. Noi crediamo in un Dio che sia incarnato e che diciamo che è risorto. E per questo è qui, tra noi. Non possiamo parlare di un'idea, non siamo una religione, siamo una teologia, una parola pubblica sopra il bene comune. Per questo evangelizzare per noi è una pratica. E questa è la dottrina sociale della Chiesa. Qualsiasi altra cosa che arrivi a voi con una idea e con principi etici e morali per mettere in pratica la politica, guarda, perché quello è una ideologia. E la parola ideologia è esattamente lo contrario della teologia. Teologia, teo significa Dio, logia, logos significa parola, argomento, ragionamento. È la parola sopra Dio, mentre che la ideologia es idea, eidos, logia, logos, è un discorso sobre una idea, non è un discorso sobre una persona. Il cristianesimo è un discorso sobre una persona, non sopra una idea. Quando facciamo teologia sopra il Dio uno e trino, non facciamo un discorso sobre una idea, facciamo un discorso sobre una persona. E perché quando facciamo dottrina sociale della Chiesa facciamo un discorso sobre una idea e non un discorso sobre le persone? Questo è fondamentale per capirlo. Allora, i 5 minuti tratterò di spiegare algo importante, che sarà una domanda per voi, che secondo mi hanno detto avrete 1 ora per metterlo in discussione e dopo torniamo per parlare insieme. E questo punto che lo direi rapido per lasciare a voi la discussione, así come abbiamo visto qual è la differenza tra il dialogo sociale e il dialogo e il dialogo sociale, e che il Papa dice che il dialogo sociale è la miglior politica, perché è una politica che rispetta la differenza, dobbiamo fare una distinzione dello stesso modo tra il discernimento e il discernimento sociale. Discernimento cosa è? Distinguere quando chi mi parla è lo Spirito buono, lo Spirito Santo, e quando chi mi parla è lo Spirito malo, il male, il nemico. E questa distinzione possiamo farcela tutti. Non abbiamo bisogno della università. Tutti possiamo distinguere tra il bene e il male, ma non è facile, perché come il mio maestro Scanone mi ripeteva tutto il tempo, il male appare come specie di bene. Se trucca e sta davanti a noi come se fosse il bene. Per questo è più facile cadere nella tentazione. Per questo non dobbiamo essere cattivi con chi hanno caduto nella tentazione, dobbiamo essere misericordiosi, perché solo il Dio che si ha fatto ombre può non cadere nella tentazione, che è Gesù Cristo. Ma per noi la condizione umana è cadere tutto il tempo nella tentazione. Discernere non è facile, ma fino a qui parliamo del discernimento individuale. Cosa farò io
no? Perché la morale sempre è in rapporto con l'individuo, raramente si mette la morale in rapporto con lo sociale. Quando si fa, si accusano chi lo fa di essere un comunista. Bueno, ma non è così, sappiamo. Entonces, il discernimento individuale è per sapere quando mi parla il buono spirito e quando il mal spirito mi sta parlando per convincermi, convincermi di fare una cosa male. Ma questo va bene se si tratta di un'azione che non involucra gli altri. Per esempio, mangio o non mangio, fumo o non fumo, prendo la birra o non prendo la birra. Bah. Ma cosa succede quando l'azione che devo fare è un'azione che involucra gli altri? Chi fa il discernimento? Lo faccio io perché ho uno, due, tre dottorato, perché sono un prete, o perché qualsiasi cosa, o perché sono ricchi, o perché sono poveri. No, quando si tratta del bene comune o della minaccia comune, questo discernimento non è un discernimento individuale, è un discernimento sociale, è una comunità solida, organizzata, che può sopportare il peso della pesante carga del conflitto e insieme prende la decisione di che cosa fare. Per questo, quando si tratta di una decisione individuale sopra algo strettamente personale, forse parliamo di un discernimento individuale. Ma devo dire che pochissime cose non involucrano all'altro. Quasi tutto lo che io faccio ha una conseguenza sopra gli altri, perché finalmente non siamo individui, siamo persone e la nostra Costituzione è sociale con le altre. Per questo quasi tutti il discernimento è un discernimento sociale. E questo discernimento sociale si fa comunitariamente. Perché? Perché per amare abbiamo bisogno della unità. La unità è amore, ma per fare la guerra, per il crimine, per l'esclusione, per il estrattivismo, allo stesso tempo abbiamo bisogno della unità. Il crimine sociale non è responsabilità di un individuo, è responsabilità di tutta una comunità. Sempre è la unità, sempre, per il bene e per il male. Possiamo continuare parlando di questo. Io penso che sarebbe buono adesso in gruppi lavorare sobre questa distinzione. Qual è la distinzione tra il dialogo e il dialogo sociale e qual è la distinzione tra il discernimento individuale e il discernimento comunitario, social comunitario. Perché lo dico così? Perché per essere conseguente con tutto lo che ho detto, la dottrina sociale della Chiesa si impara nella pratica. E penso che voi, cercando diverse esperienze storiche che hanno abitato, che hanno sperimentato, possono capire meglio cosa significa con un esempio il discernimento sociale comunitario, perché questo è il modo di mettere in pratica la predica del Vangelo.